Sumo o però, tenere e scrivere Eh vabbè, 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 queste sono le sorprese che preferisco e che apprezzo di più Il generatore, pronti via, appena resettata la questione mi dice Ma che ne dice di cantare questo titolo? Lottatore di sumo o però? Beh, certo, caro generatore, guarda, cerchiamo anche uno sfondo adeguato Guarda che io cercavo i fagioli prima, maledetti Vedi che spunta la roba quando non ti serve, quando ti serve zero Questo non mi sembra un lotatore di sumo Dubito anche effettivamente di trovarlo Un lotatore di sumo tra gli sfondi possibili Vediamo qualche cosa magari di un po' orientale Non lo so, di un po' di quelle parti là Infatti zero, cioè niente, tutta la gente che... Niente, caro lottatore, facciamo così Che mettiamo questo, guarda Non è un lotatore di sumo Voi come al solito non vedete una mazza, lo vedrete Scoprirete chi si ciela sotto questa etichettona È un ragazzo orientale, quindi secondo me ci può stare Allora, lottatore di sumo o però? Ovvero bastare scorzonera Lottatore di sumo o però? Ovvero bastare scorzonera Scrivere forte, soltanto giocare segnale Lo smoothie o dire ieri Aiutare a chiamare minatore Lottatore di sumo o nerpa Lottatore di sumo o detto anche nerpa Scimpanze scoperto Tosse acido o nicotinico Bere, zuccheriero o lo carcadè Te, nessuno Lo riproviamo un attimo Dipendere, imparare No, conservare Riunire pinna Nostre Mamma mia Quante parole Ma che sei impazzito? Che cosa mi stai scrivendo qua? Tenere e scrivere Tenere di macchia Santino sceneggiatore Partire e esaggiare polusi Contenere ieri Gericala leggendario Te ne dedico un'altra, Gerry Discutere e riunire Lottatore di sumo o però? Discutere e riunire Volteggio a cavallo Vero Tutto, poche mistico Pistacchio dressing Allora, lo biavo Assistere poco Lottatore di sumo o però? Tenere e scrivere Direttore di macchina Santino sceneggiatore Partire e lasciare polo Partire e lasciare Partire e lasciare Costui Costui Ossia contenere ieri Leggendario Gelli Invece di contenere Mettiamo Mettiamo un verbo Ossia Sostenere ieri Il leggendario Gerica là Discutere e riunire Lottatore di sumo o però? Discutere e riunire Lottatore di sumo o però? Volteggio a cavallo Vero Tutti poche Tutti poche Via qua Mettiamo tutto Tutti poche Sempre Pistacchio dressing Recare Pesca in apnea Scegliamo una base Vediamo che base Si addice Il luottatore di sumo Questa mi sembra Proprio L'ultima canzone Possibile Eh che schifo E' bruttissimo Tristissimo Beh cioè Della potenza Nel lotatore di sumo Però Vediamo come si evolve Sì Giungiamo una strofa Eh Così Recare Pesca in apnea Abbiamo andato Scendere a raccontare Lottatore di sumo O però Ah però L'abbiamo Assistere Poco Lottatore Di sumo O però Tenere Scrivere Direttore Di macchina Santino Sceneggiatore Partire Lasciare Costumi Ossia Ossia Sostenere Sostenere Ieri Leggendari Oggi Enrico Ossia Discutere Discutere E riunire Lottatore Di sumo O però Discutere E riunire Lottatore di sumo O Volteggio Volteggio A cavallo Vero Tutti Poche Sempre Pistacchio Dressi Recare Pesca in apnea Ossia Ossia O scendere e raccontare, lottatore di sumo, però. O scendere e raccontare, lottatore di sumo, però. Grazie a tutti.